saints, in the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and the Fratelli e sorelle, darsi che le parole di Gesù, amerai il Signore Dio tuo, amerai il tuo prossimo. Chiediamo al Padre che le scolpisca sulla porta della nostra casa, più ancora nel profondo dei nostri cuori. Verso gli altri. Questo il Signore li consoli e dia loro coraggio. Preghiamo. Dio onnipotente ed eterno, nostro Padre, ridonaci il coraggio e la freschezza di amarti con tutto il cuore, l'intelligenza e le forze di amare il prossimo come noi stessi. Per Cristo nostro Signore. Amen. Sediamo. Adore
itu na yeye kubaliwa na Mungu Baba mwenyezi. Questo sacrificio che la Chiesa ti offre, Signore, gioga come offerta pura e santa e ottenga a noi la pienezza della tua misericordia. Per Cristo nostro Signore. Il Signore sia con voi. In alto i nostri cuori. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. È veramente cosa buona e giusta, il nostro dovere e fonte di salvezza, rendere grazie sempre in ogni luogo a te, Padre Santo, per Gesù Cristo, tuo dilettissimo Figlio. Per mezzo di tua parola vivente hai creato tutte le cose e ne hai mandato a noi, Salvatore e Redentore, fatto uomo per opera dello Spirito Santo e nato dalla Vergine Maria. Per compiere la tua volontà e accostarti al popolo santo, egli stese le braccia sulla croce, morendo distrusse la morte e proclamò la risurrezione. E soli dagli angeli sorpresi, e esulgendo sulla brescia, li acclama. Ricordati che i nostri fratelli e figli che sono riposano in questa Chiesa, i nostri connazionali. Ricordati del Vangelo, ricordati della speciale quest'oggi su Alpe Manos, tanto fatto per la nostra comunità italiana e per la storia della nostra questa Chiesa. E di tutti i defunti che si affidano alla tua clemenza, ammettili e vedere la luce del mondo.
Di noi tutti abbia misericordia. Donaci di aver parte alla vita eterna, insieme con la Beata Maria Vergine e Madre di Dio, con gli Apostoli e tutti i Santi, che negli tempi ti furono graditi, e Gesù Cristo tuo Figlio prenderemo la tua gloria. Truly, and with him and in him, O God Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours, forever and ever. Facciamo adesso la preghiera che il Signore ci ha insegnato, la preghiera che ci fa fratelli e sorelle, tutto il resto del mondo. Lo diciamo in italiano, in inglese, in italiano, swahili, Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Liberaci, o Signore, da tutti i mali. Concedi la pace ai nostri giorni e con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato e sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Tuo è il regno, tua la potenza e la gloria. Lord Jesus Christ, to your apostles, peace I leave you, my peace I give you. Look not on our sins, but on the faith of your church. And graciously grant her peace and unity in accordance with your will. You will live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord with you always. Scambiamoci un segno di pace. Piano avanti.
Dio